Non t'amo come se fossi rosa di sale, topazio o freccia di garofani che propagano il fuoco. T'amo come si amano certe cose oscure, segretamente tra l'ombra e l'anima. T'amo come la pianta che non fiorisce e recca dentro di sé, nascosta, la luce di quei fiori. Grazie al tuo amore, vivi oscuro nel mio corpo, il concentrato aroma che ha sceso dalla terra. T'amo senza sapere come, né quando, né da dove. T'amo. T'amo direttamente, senza problemi, è il mio orgoglio. Che così, in questo modo, in cui non sono e non sei, così vicino che la tua mano sul mio petto è mia. Così vicino che si chiudono i tuoi occhi col mio sonno. Pablo Neruda Buon San Valentino